MESS! Sopra MESS! MESS! Che vuoi fare? Tu vuoi fare FES? Sposta soldi solo se li spendi come l'ordine dei sovraintendenti. E li presta ma si sa. Dove vorresti tu inizio? MESS! Mio caro MESS! Stai diventando proprio uno stress! MESS! Sopra MESS! Alzerate tutto e ripartiamo ora che un'Europa sola siamo. Ma a me vengono dei dubbi che alcuni faranno i furbi. MESS! Sopra MESS! E c'è ora di suo attento. Dico che non so molto bene. MESS! Mio caro MESS! Almeno chiedici il permesso. La speranza è sempre quella di non fare la fine della porcenola che dopo essere ingrassata viene dal condadino macellata. MESS! Sopra MESS! Sotto soldi a pelle blusce! In Europa ancor di più!